Salve a tutti ragazzuoli e benvenuti finalmente in un nuovo video. Vi ho già chiesto scusa in un post dedicato, ma siccome ho visto che tanta gente non l'ha visto il post proprio perché YouTube e le notifiche non vanno assolutamente d'accordo l'una con l'altra, allora ve lo ripeto e vi chiedo umilmente scusa per essere mancata così tanto da YouTube e da tutte le piattaforme, ma purtroppo non è stato un periodo molto facile per me e per la mia famiglia. Ora diciamo che ci stiamo riprendendo e quindi dovrei riuscire a ritornare sui video almeno per farli uscire in cadenza più o meno regolare. Apriamo quindi questa nuova stagione, diciamo, del canale e questo nuovo anno con un nuovo episodio di Metal Caffè e questa volta credo sia il Metal Caffè più adatto di tutti, nel senso che ho ascoltato questo disco forse una volta e mezzo, neanche due, ma mi ha colpito talmente tanto che ho preso qualche appunto al volo mentre lo ascoltavo e ho deciso di parlarvene. Quindi rappresenta appieno l'essenza di Metal Caffè, che voglio rispiegare per chi fosse nuovo, per chi se lo fosse dimenticato. Metal Caffè non tratta di recensioni, semplicemente vi parlo di un disco o di un argomento del mondo metal del mondo del metal estremo che mi ha particolarmente colpito per un motivo o per un altro e ne parliamo tutti insieme poi nei commenti. Prima di lasciarvi con il video vero e proprio, volevo approfittare di questo spazio per informarvi che il disco di Paarl e Poi Tacque, album a cui ho avuto l'onore di prestare voce e testi, è finalmente disponibile in formato fisico, grazie alla Black Mass Prayers. Un ringraziamento enorme all'etichetta discografica a cura di Rob del Museo del Black Metal Italiano e se volete acquistarlo, link in descrizione. Le copie sono veramente tanto limitate, quindi mi raccomando, se lo volete non perdete tempo e andate a prenderlo. Grazie infinite del supporto a tutti quanti coloro che decideranno di comprare il disco. Un ringraziamento enorme a tutti voi. Oggi parliamo di una band che si chiama Aoratos, un nome che vuol dire in/visibile, era una cosa abbastanza figa quindi volevo dirvelo il significato del nome della band. Si è formata a Parigi nel 2016 e ha esordito nel 2019 con l'EP chiamato Epignosis. Oggi però parliamo del loro full length di debutto, uscito proprio il 19 gennaio di quest'anno, che si chiama Ecclesia o Ecclesia Gnostica. Parliamo di un disco melodic black metal con tantissime influenze provenienti dai vari sottogeneri del black e non solo. Appena lo ascolterete sicuramente potrete notare, diciamo, quelle influenze delle scuole svedesi, la scuola più svedese del black metal, come i Dark Funeral e gli Abruptum in particolare. Man mano che andrete avanti però riuscirete a sentire altre influenze provenienti da più generi. Questo è molto alla Enslaved, agli ultimi Enslaved in particolare. Ma in generale, secondo me parliamo di un disco pressoché unico nel suo genere. Già dalla prima traccia, Less Hierophant, si capisce che non sarà il solito disco black metal, un po' ripeto alla Enslaved degli ultimi tempi, ma secondo me ancora più interessanti. Il secondo brano, Dat o Daf, non ho idea di come si pronunci, è davvero incredibile. Presenta queste parti vocali corali in scream alla O Fortuna per farvi capire che cosa intendo e ovviamente lì parliamo di musica classica, è completamente un altro genere, ma comunque è il primo brano che mi è venuto in mente per farvi capire che cosa intendo. La dernière porte. Parliamo poi della chitarra pulita e dei cori puliti, in questo caso, nella terza traccia Deuteros, un brano che a un primo ascolto potrebbe somigliare molto a Heimdall, proprio degli Slade,
ma in realtà io l'ho trovato un brano molto neoclassico italiano, black metal neoclassico italiano, negli intenti, alla Solitudo, giusto per identificare un esponente più recente di questo particolarissimo modo di intendere black metal, che ho ritrovato tanto in questo brano, ma in generale in tutto il disco. Premettendo che il riffing del disco in generale ricorda moltissimo tante band, tra i quali i primi che mi son venuti in mente sono gli Emperor, ma anche, come detto prima, gli esponenti della scuola svedese come Abruptum e Dark Funeral. Ma in generale il tutto è amalgamato in maniera tale da sembrare quasi unico nel suo genere, con questo scream in francese alternato spesso alla voce parlata che si sposa benissimo con i vari momenti e con le varie alternanze dei momenti nel disco, fino ad esplodere in queste atmosfere cupe, ma allo stesso tempo malinconiche e quasi solari. È difficile da comprendere queste sensazioni, se non le avete sperimentate dovreste ascoltarlo per capire. Questo disco, più che un album black metal, è a mio parere un vero e proprio viaggio all'interno dello gnosticismo, accompagnato da queste composizioni a dir poco geniali che sembrano quasi delle colonne sonore, per quanto epiche e ben fatte, delle colonne sonore poi reinterpretate in chiave black metal. Al contrario di quanto ho letto in alcune recensioni, non ritengo Ecclesia Gnostica una scopiazzatura degli ultimi Slade. Anzi, ritengo che la band abbia preso a piene mani da più correnti musicali estreme e non solo, e abbia cercato di regalarci delle composizioni, delle melodie e infine un viaggio all'interno dello gnosticismo, ma della musica estrema e non in generale, pressoché unico. E spero vivamente che facciano parlare di sé per tanto tempo e che finiscano in più di qualche top 10 a fine anno. Questa band ha secondo me le carte in regola per diventare una delle più grandi esponenti della musica estrema internazionale contemporanea. Dico questo perché ad esempio il settimo brano, Le Septième Show, che non so pronunciare mai nella vita perché io il francese non siamo mai andati d'accordo, ma insomma il settimo brano è qualcosa di incredibile, è uno dei brani più belli che io abbia mai avuto il piacere di ascoltare, almeno negli ultimi anni, e mi ha completamente conquistata. Sicuramente questa band ha un sacco di influenze provenienti dalle scuole svedesi, come abbiamo detto, dagli Enslaved, dagli Emperor, quindi dai grandi del genere. Ma secondo me sono riuscita a confezionare veramente un disco unico nel suo genere, comunque un viaggio bellissimo che non vedo l'ora di rifare. E adesso sono curiosissima di sapere che cosa ne pensate voi di questo disco, di questa band, che cosa avete provato ascoltando questo album e se siete d'accordo con me o se invece voi siete magari delusi dal disco. Fatemi sapere che cosa ne pensate, fatemi sapere se siete d'accordo con me, se insomma non vi piace qualcosa che abbia detto, se non siete d'accordo, quello che volete. Scrivete, commentate e commentate, mi raccomando, Metal Caffè esiste per questo. Io vi ringrazio per essere arrivati fino a qui, vi invito ancora una volta ad iscrivervi al canale e a lasciare un mi piace se vi è piaciuto il video. Lead the fire!